Era l'uomo sacco, cianfrusagli e ferri vecchi, raccattando e barattando le memorie degli oggetti, orologi, pentolami e specchi, camminando per le strade con lo stesso motivo, intonando ad alta voce quello che cerca, quello che offre, candelabri vecchi, barattoli di latta, antiche stoffe, né casa né famiglia, tutto butta, tutto piglia, in giro solo col suo sacco, vagabondando senza fissa dimora, mezzo matto, mosso dai 1000 venti, sullo sfondo di Sampere, incantatore di serpenti, con tutto il mondo nella sacca, tra le povere e ricche genti, appollaiate sulle proprietà, accumulando saperi e averi che non sanno dove più mettere, antichi mestieri, i barattolatori senza tempo, su vecchi e nuovi sentieri, ogni giorno alle porte di un villaggio, mai di male in peggio, non gli manca il coraggio, con il peso sulla schiena dell'uomo sacco, questa antica cantilena.